ciucchiami il cazzo. Il bulletto è impaurito e arrabbiato. Contro chi? È incazzato, è diventato un bulletto. Aspetta. Oh, prima c'era una roba qua. È scomparsa. Signor giudice. No. Oi figa. Oi mona. Porco cazzo! Porco cazzo! No! Oh merda! No, Cazzo no! di paura, mi Signor... sono distratto un secondo a masturbarmi. mi sono girato un secondo a masturbarmi e... Porco cazzo! Oh no no! Oh, signor Oddio! George W. Bush, Che per cazzo è favore quella non mi merda? ammazzi! Corri, che sto di un dio! Stupido bastardo! Aspetta. Di Giampiero! Devo assolutamente provare a fare una cosa. Lo sapevo, io lo sapevo. Mi sento molto meglio. Ora è tutto a posto, ora è tutto a posto. Anch'io tra l'altro sono la stessa cosa. Sento un rumore molto spaventoso dietro di noi, ma potrà aspettare. È un bel ruttazzo. Un bel ruttazzo da un bel cazzo. Che mostro, che mostro ributtante. Un cazzo enorme. Shai Hulud. Appunto, cioè, io come l'altra volta dicevo, non ho ben capito tutta sta storia della strega, eccetera, eccetera. Cioè, perché c'è tutta questa distrazione attorno a Snake? Vero? In realtà Snake è una metafora, perché in realtà c'è l'enorme lungo cazzo che rutta, che è il mostro Che rutta. il mostro dei boschi. Sì. È un cazzo che rutta dall'uretra. Come due. Fa paurissimo, vecchio. Se adesso Ma il gioco continua a dire guarda dietro di te, vedi che c'è una freccina che compare. Ma tu stai giocando a Snake. No, esatto. Tipo, come prima, tipo alzi il ditino. Sono il mostro cattivo, eh? Scusi, un attimo. Scusi, per favore, Dico il cellulare. un po', mi lasci concentrare. Tipo, il mostro che è lì di fianco. Ah, bravo, bravo, grande, grande. Una grossa minchia grassa e rugosa. È burrosa. E sperpuziata. Ma Oh perché? merda. Hai visto che bello? What a pro! Che numeri. Che numeri? Ben 42. Addirittura 44 numeri. In fila per 6 con il resto di 2. 44 cazzi in fila per 6 con le 6 2. Ciucciavano i ragazzi in fila per 6. Adesso, adesso il coro di Santa Margherita di Postura che canterà per voi alla zecca d'oro. 44 cazzi, sono dei due. Evviva gli ebrei che ci finanziano anche la Rai. Ai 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 ai. Oh. Ai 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 ai. Sembra fortissimo. Tu, cosa? Allora. No! Vabbè, ho fatto un po' un cazzetto. No! Hai fatto un cazzetto con delle palle enormi. C'è chi ci potrebbe vedere una casa e noi ci vediamo un cazzetto. Vabbè. Bene, Ma devo andare di qua, a posto quindi... così. Aspetta, mi sa che ho sbagliato, signore. Cazzo. Devo andare verso l'albero bruciante. Scusi. Ma cane, aspetta. Porco cane, via. Oh merda! Che cazzo di paura! Talebano, non mi prendi. Dentro l'ano. E diventi sborra. Bello. Ah, ma c'è bulletto là in fondo. Cioè, che finiti. Che cazzo di paura! Corri! Ciao bulletto. Dove cazzo vai, stupido scemo di merda? Il monarca. Sì.
Sì. Ciao, sono il monarca, sono il monarca. Ho un sacco di soldi, ho un sacco di soldi. Mi piacciono i cazzi, mi piacciono i cazzi. Ma che Sì, cazzo è? sì, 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 Comunque sì. fa paurissima quella... Sì, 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 sì. Corri, bulletto, corri, corri. Presto, Mio presto, piccolo bulletto. dobbiamo invadere una nazione che non c'entra niente con nessuno se non con gli interessi economici dei nostri capi. Aia! Oh no! Oh merda! Perché siamo sostanzialmente una nazione di un culto della morte. Boom! Con due che paura. Aia. Boom! Oddio. Beh, però Tibù? queste le bombe da dove arrivano? Bulletto, io aspetto te, eh. Sei pronto, bulletto? Sei pronto, bulletto? Tibù? Tibù? Boom. No, è solo una visione. Oh Vai, merda! bulletto! Andiamo, bulletto, andiamo! Corri, shitty boy, corri, shitty boy, corri, shitty boy, shitty boy, shitty boy, corri, shitty boy, corri, shitty boy, corri, shitty boy, shitty boy, shitty boy. Aia! Oh Aia! merda! Aia! No! Cazzo! No! Oh merda! Che Sono cazzo di ancora vivo. paura? Oh, È un laggo no, laggoso. no, oh, non ammazzatemi il bulletto. No! No, no, bullettino Oh, postale. dove è finito? Dove è finito il bulletto? Fondato. Eccolo, stava vibrando. Eccolo. Mamma che paura. Il bulletto è entrato nel culetto, sì. Ma è tranquillissimo bulletto. Se bulletto è tranquillo, sono tranquillo anch'io. A me non me ne frega un cazzo. Che paura, Vez. Cazzo sta Che succedendo? succede? Che succede? Andiamo, andiamo, andiamo. Sono, sono fatto con una pigna rinsettita. Oddio, Palma di ma Maiorca. è un palmone. Non possiamo... Sono la palma di Maiorca. La famosa palma di Maiorca. Baba, guarda quanti botti. Dove sei, Papà, bulletto? papà. Boh, papà, mo mi faccio schioppare le dita. È bravo, figliolo, è bravo. Oh, wow, wow, wow. Cosa dobbiamo fare, bulletto? Non ho capito onestamente. Ti seguo quando vai. Beh, guarda Allora, che bel bulletto, culo sodo che hai, questo idiota. sei spuletta per me, bulletto. La scoletta per me è un cagnetto. Bulletto, cagnetto. Ma quindi Culetta il culetto. devo fare qualcosa qui? Porco cazzo! Porco! È lo zio Cazzo! porco! Zio porco! Oh no, zio porco! Non ballare, Dio madonna! stavo ballando. Ballo. E iniziato a fare anche lui un po' di breakdance. E iniziato a fare anche lui breakdance. Lo stiamo sformaggiando questo tipo? Lo sa. Sì, proprio. Lo stiamo proprio ingranando proprio. Oh no! Ma perché siamo qua in protezione. Con la protezione di sto coso davanti, quindi lui non riesce a passare e lo fottiamo ogni volta. Sì, glielo buttiamo nel quel culo flaccido e rinsecchito di merda. Bolletto? È qui Bolletto? sotto? Che... Ti sei rincoglionito. Bolletto? Ma porco Oh cazzo! cazzo! Madonna che cazzo di paura! Ma cosa sta succedendo? Comunque sembra una tipica tranquilla serata in casa Squirting Boys. Ma sì, vabbè, a parte quello. Ah, secondo me c'è qualche glitch o qualche bug. Qualche Grinch. Qualche grinch, esatto. Qualche Grinch. Io ruberò a Natale. Ma prima ti succherò il cazzo. Andare verso il fuoco? Andiamo verso il fuoco. Ok, ma cioè, non è che me lo stai spiegando, cioè mi stai lasciando qua con la tensione, che però se n'è andata anche la tensione ormai. Eccoci. Oh merda. Oh cazzo. Che cazzo? Ehi tu, sei Saddam Hussein? Ah no. Sono Saddam Hussein. Porco cazzo. E ti succherò le palle. Voglio dire.
Ma veramente hell let loose qua. No, sì, veramente un momento let loose incredibile. Qualcosa mi dice che questa What the persona... fuck is a chilometro? Che cazzo, comunque non mi stupisce niente, una fava. Così, una grande grossa fava pelosa. No, peccato, non posso giocare a Snake, vabbè, parte peggiore del gioco. Basta, sto gioco è una merda.